L'Ungheria ci accoglie con il lago di Evitz, dove ci lasceremo coccolare dalle sue calde acque all'interno dello stabilimento termale, prima di andare a cercare riparo dal grande caldo tra i vigneti del Monte Somlo. Tra le imprecazioni del comandante, per un'inaspettata e tecnicamente inadeguata passeggiata, arriveremo a degustare ottimi piatti locali, ma il rientro non sarà facile. Saliti a bordo, si parte!